www.abruzzo.com Ci sono persone straordinarie, la cucina straordinaria In Abruzzo è salute Io vivo in Abruzzo e sono vaccinato, e tu? Sono in Abruzzo, questa meravigliosa terra E sono vaccinata come fanno le previsioni Dai lo tempore, fallo anche tu Abruzzo e state bene Io sono abruzzese e state bene Abruzzo e state bene E state bene Ragazzi, venite in Abruzzo e state bene E puntini puntini state